Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti, buongiorno, benvenuti a questa nuova live di Reni Toons. Benvenuti a tutti, grazie di essere qui con me. Siamo in live su Twitch, YouTube e Facebook. Ok, sono le ore 11:43 di questo venerdì 11 ottobre 2024. Ok, come potete vedere oggi, già anche dalla descrizione del video che compare su Facebook e su YouTube, dobbiamo fare un altro sfogliamo insieme. Ok, un altro sfogliamo insieme di una rivista edita sempre da Sprea Editori. Sprea Editori si sta dedicando molto a quelli un po' dell'età mia più o meno, che sono nostalgici degli anni 80 e 90, e non lo sto facendo solo per questo, perché lo sto facendo anche per far conoscere quelli che sono stati gli anni 80 e 90 anche ai 2000, diciamo ai 2K. Quindi diciamo che lo fa con queste riviste che è riuscita a riportare in edicola, perché per lungo tempo, grazie anche a questo grandissimo strumento che è internet, molte informazioni si sono trovate quasi esclusivamente online, e quindi il fantastico, grandissimo mondo delle fanzine, diciamo delle riviste, diciamo tra virgolette d'epoca, dedicate a, diciamo, a questi anni, a ciò che era più fiorente in questi anni, come la musica, come i cartoni animati, anche come il retro computing, i videogiochi, eccetera, era molto carente in edicola di questo materiale. Ok? Quindi Sprea Editori si sta dedicando, vuoi con un po' di retro gaming e retro computing, vuoi un po' anche con i cartoni animati, e parlando anche all'interno delle riviste, per esempio di Secret TV, quindi trattando anche di musica, sta cercando di far conoscere in formato cartaceo gli anni 80 e 90 anche alle nuove leve. Poi purtroppo insomma, il loro scopo è anche fare breccia nel cuore dei nostalgici come me, classe 74, quindi degli anni 70, tutti quelli nati negli anni 70 avranno, diciamo, dei bei ricordi racchiusi in queste riviste. Come avete visto, sto parlando di questa bellissima rivista uscita da poco, un paio di settimane, penso neanche, 10 giorni che è uscita questa rivista. Questo è il Corriere dei Piccoli anni 80, edito da Sprea Editori. E ci abbiamo sempre il problema con la telecamera. Sprea Comics, vedete? Sprea Comics. Basta avere un attimo di tempo e viene messa a fuoco. Sprea Comics, ok? Quindi allora io già da questa copertina che voi avete lì c'è parecchio da dire. Quindi la copertina, visto che è fissa lì, io l'ho messa proprio fissa apposta in modo che la potete vedere, così sapete entrando anche al volo in questa live di che cosa stiamo parlando. Allora, in questa copertina compaiono tantissimi, io li chiamo ancora cartoni animati, ma diciamo l'epoca in cui stiamo vivendo vuole che vengano chiamati anime. Ok, quindi questi anime c'è già la spada di Re Artù, c'è Belle e Sebastien, c'è Lupin III, Bia la spira della magia, c'è Benji di Holly e Benji, cartone animato dedicato al calcio, Sandy dai mille colori, i Masters of the Universe, i Men e i Dominatori dell'Universo, c'è Judy Crimi, c'è Lady Oscar, Pat la ragazza, no, questa è Gianni la tennista, ci sono i Puffi, e in grande, come vedete, ci sono, per la parità dei sessi proprio, hanno messo un cartone animato, diciamo, prettamente maschile e un cartone animato prettamente femminile, cioè che si dedicavano prettamente a un pubblico maschile di bambini, e un altro che era dedicato prettamente a un pubblico femminile,
quindi le bambine, però diciamo ciò non toglie il fatto che magari qualche bambina si vedeva uno e qualche bambino si vedeva l'altro. Per esempio io l'ho visto un sacco di episodi di Candy Candy, oltre ad aver visto appunto il robot Daltanius. Poi qui vediamo c'è Magica Magica Amy e di nuovo riproposto Holly e Benji, ok? E qui sotto piccolina si vede anche Memole Dolce Memole, vedete? Questa è Memole Dolce Memole in piccolo. E tra l'altro queste sono varie copertine della rivista che ha fatto la storia, perché questa rivista Corriere dei Piccoli ha veramente fatto la storia. Tra l'altro loro hanno ripreso il font e poi guardate che bello, questo è metallico, cioè questa scritta Corriere dei Piccoli, non so se si riesce a rendere con i riflessi, è tutta metallica e in rilievo, cioè se ci passate il dito davanti, diciamo la scritta risulta essere sia in rilievo, anche gli anni 80, questo qui risulta essere sia in rilievo e sia metallica, cioè riflette la luce, ok? Quindi bellissima copertina, quindi una copertina veramente, veramente ben curata, ben fatta, piena di colori e che attira l'attenzione. Dietro invece c'è, diciamo, la stessa scritta, ovviamente questa non è metallica, quindi non riflette i colori, e questa è la quarta di copertina, ok? Quindi andiamo poi a sfogliare realmente questa rivista, ok? Allora, stavo vedendo, sì, tutto a posto, se lo streaming andava bene, mi sembra che pure l'audio non ci siano problemi, quindi andiamo avanti e apriamo questa rivista. Guardate, qui reso con un po' d'azzurro ci sono un bel po' di copertine del Corriere dei Piccoli dei tempi andati, ok? E di qua invece c'è l'editoriale, vedete? E quindi appunto si dice anime stampati, cioè neanche manga, perché in questo caso noi vedevamo gli anime, i cartoni animati in TV e su queste riviste venivano riportate tutte le immagini o ridisegnate. Salve Luke 74, Luca Cusani è con noi. Io adesso mi sono trasformato, ieri e per 4 giorni sono stato Reni J, adesso sono di nuovo Reni Toons per sfogliare insieme questa bellissima rivista dedicata agli anni 80, che riprende un po' il Corriere dei Piccoli, il Corrierino, veniva chiamato anche il Corrierino per chi se lo ricorda, che era una rivista appunto soprattutto degli anni 80, in cui si parlava soprattutto anche di cartoni animati, ok? C'è stato un tempo in cui gli anime hanno preso possesso dell'editoria per ragazzi, vedete? Questo è, diciamo, l'editoriale. Tra l'altro vi faccio vedere anche da chi è firmato: Fabrizio Ponciroli, vedete? Ok, e quindi adesso andiamo avanti. Guardate che bello l'indice, questo è l'indice sommario, insomma l'indice di ciò che contiene questa rivista. Guardate che belle le copertine messe lì dei vecchi numeri del Corriere dei Piccoli. Ovviamente questo è il numero 1 degli anni 2000. Ciao Michele! Michele, saluti anche anche Luca Cusani. L'altra volta ha fatto una bella cosa, ha fatto un Luke 74 Channel di mattina. Bello, perché una mezz'oretta insieme, secondo me Luca potrebbe fare una cosa del genere, perché una mezz'oretta è più che sufficiente per salutare, magari anche non tutti i giorni. Questo poi è un consiglio mio, dipende pure da lui se ha il tempo, però è una bella cosa vedersi, diciamo, una mezz'oretta la mattina, farsi i saluti. Io seguo tante live la mattina presto, c'ho un mio amico Massimo che fa le live da Scilla giù in Calabria,
e mi piace, lui si prende il caffè inquadrando il mare, quindi lui lavora lì vicino e quindi mi piace a me, mentre diciamo mi preparo, che poi devo portare mia figlia a scuola, quindi mi piace vedere questa live, sentire quello che dice, lo lascio lì e mi fa compagnia. Però se ecco anche Luca, magari invece io, Massimo fa le live dalle 7:30 alle 8, magari Luca lo fa in un altro orario, ma poi non è che devo seguire per forza tutte le mattine Massimo, magari quando c'è Luca, se non lo fa tutti i giorni. Guardate che io pure ci avevo pensato a fare una live veloce, prima lo facevo, era Car Broadcast with Renny J su TikTok, però per diversi motivi ho dovuto poi lasciare stare, anche perché adesso quando torno a casa lo faccio, mentre prima avevo più tempo, perché io accompagnavo prima mia moglie e poi mia figlia e poi avevo abbastanza tempo per tornare a casa. Adesso invece accompagno prima mia figlia e poi mi devo sbrigare a tornare perché devo accompagnare mia moglie al lavoro, quindi non è più possibile fare il Cab Broadcast with Renny J. Però sto cercando di fare le live tutti i giorni, quindi tra Sfogliamo Insieme e tante altre cose che ho in mente, vediamo di riempire YouTube anche dei miei video e cercherò di farne tante di queste live. Mi devo sbrigare pure a fare le copertine, io sto lavorando alle copertine. Ah, tra l'altro questo scatolo che vedete qui è perché ho messo a posto tutti gli altri vinili che abbiamo sballato insieme, e quindi questo scatolo è pieno di 45 giri, hanno sempre a che fare con Renny Tunes, vedete? Guardate che bello questo, tutto c'ha sempre a che fare con Renny Tunes. Qui ce ne stanno tantissimi di altri, se io vado a prendere qua, prendo a caso, ce ne stanno tanti altri però adesso non mi ricordo bene, comunque è pieno di sigle TV, cartoni animati, ecco Buffy la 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 per esempio, poi c'è sta Buffy la la la, poi c'è sta Bim Bum Bam, vabbè, e lì ci sono un bel po' di 45 giri, sono tutti 45 giri, anche della Carrà, Ricchi e Poveri, vedete questo sarà perché ti amo dei ricchi e poveri, vabbè, sono tutti 45 giri ultra selezionati, molto molto belli. Per esempio qui davanti, se vai a prendere parte quelli è la balena Giuseppina, Umberto Tozzi Tu, Adriano Celentano, Sentieri, Si può dare di più, Sorrisi New Glory, insomma sono dei 45 giri ultra selezionati, quelli che io preferisco, quelli che mi piacciono di più. Bando alle ciance, andiamo avanti, se no questa live poi comincia a durare troppo. Stavamo vedendo il sommario, vedete qui c'è Lady Giorgi da una parte, Occhi di Gatto, quindi c'è Mazinga Z qui sotto, e poi iniziamo subito perché ovviamente trattandosi di una rivista che prende il nome da diciamo da una vecchia rivista, eccolo lì che c'è la storia del Corriere dei Piccoli. Non poteva non iniziare così questa rivista, questo numero 1, che io vi consiglio vivamente di andare a prendere anche per una collezione personale, essendo il numero 1 lo potete anche avere senza poi andare, magari se non vi piace, senza comprare tutti gli altri, vi conservate solo il numero 1. Ok, vedete, è tutto un articolo bello, bello pieno di immagini e pieno anche di descrizioni. Ok, quindi non ci sono solo immagini ma anche descrizioni. Qui c'era Goldrake, ovviamente, vedete, questo è Goldrake, qui Lady Giorgi un'altra volta, che spettacolo. Oh, e qui poi entriamo in versione di rotta, direzione Giappone, da Gatchman a Lady Oscar passando per l'unico roboltone Daltanius. Le scelte giapponesi del Corriere dei Piccoli. Guardate un po' qua. Desiderio dici tu. Poi c'è Poliana, c'è la spada di King Arthur e questo è un altro cartone animato di calcio che è Palla al centro per Rudy. Palla al centro per Rudy. Noi tifiamo per Rudy. Purra. Che se non mi sbaglio stava pure qua la sigla di Palla al centro per Rudy, Mo non mi vorrei sbagliare, ma a me pare che qua... Ecco! Avete visto? Mi ricordavo bene, qui. Aspettate che poi la devo rimettere perché questi stanno tutti in ordine. Vedete? Palla al centro per Rudy.
noi tifiamo per Rudy. Non è voluta sta cosa, eh? Anche perché io questa rivista non l'avevo sfogliata. Mi racconta un po' l'aneddoto. Menta Tempi. Il nemico di Mazinga Z è Menta Tempi. No, io invece siccome mi sto rivedendo un po' a tempo perso Dragon Ball e sono arrivato a Dragon Ball Z abbastanza avanti, quarta stagione, eccetera, io volevo sapere perché si chiama Z sto Dragon Ball Z. Perché Z? Non poteva essere Y, non poteva essere A, Dragon Ball A, P, non lo so. Scioglietemi questo dubbio. Perché Z, Dragon Ball Z? Non ho capito questa Z, vabbè. Comunque, il nemico di Mazinga Z che è Menta Tempi. Non era Daltanius? No, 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 no. Mazinga Z e Daltanius sono tutte e due, stanno dalla stessa parte. Comunque, non è voluto, vi dicevo, allora, vi stavo spiegando, questa rivista io l'ho presa da 4-5 giorni, forse una settimana, sì, la settimana, sabato scorso, quindi non è ancora una settimana. Però poi io l'ho messa dentro al portabagagli perché c'erano altre cose da fare e me la sono trovata stamattina, sono andato a mettere delle cose nel portabagagli, ho trovato sta rivista, ho detto oh, vedi, e quindi non l'ho sfogliata all'epoca una settimana fa, ma velocemente perché non avevo tanto tempo e quindi la sto rivedendo con voi. Eccoci qua, quindi abbiamo detto Pollyanna, questa è Pollyanna, qua c'è Palla al centro per Rudy, qui c'è pure Licia di Kiss Me Licia dentro a questo cerchietto, vabbè, ci stanno un po' di tante cose. Oh, vedete che qui facciamo un salto proprio nel passato, uno dei pochissimi, se non l'unico, cartone animato che tratta di golf, tutti in campo con Lotti, Lotti, classe da campione, siamo tutti in campo con Lotti. Bellissima, bellissima la sigla e non male anche il cartone animato. Poi, ovviamente, accanto, qui tra Lotti da una parte e il primissimo episodio di Holly e Benji. Holly e Benji, quando Oliver Hutton lascia la sua vecchia casa per andare nella nuova casa e farà parte poi della New Team. Ok? E qua in basso riproposte le copertine, quelle dedicate a Re Artù da una parte e Pallacentro per Rudy dall'altra. Qui invece c'è il robot Altanius, ok? E c'è il Corriere dei Piccoli, ovviamente, con la copertina con il robot Altanius, ok? Andiamo avanti, bellissimo, fino adesso è veramente veramente bello. Oh, un altro cartone animato che ebbe abbastanza successo in quegli anni, siamo negli anni 80 proprio, prima metà degli anni 80, fu Hilary la ginnastica. Hilary, armoniosa Hilary. Poi viene riproposto ovviamente sempre quella con Pollyanna. Sotto si parla anche di Heidi. Oh, poi qui alla ricerca alla scoperta di Babbo Natale, Giorgi, Chobin, Nana Supergirl. Vedete? Questo sta tutto dentro a quest'altra pagina qui. C'è Chobin, c'è Nana Supergirl. C'è alla scoperta di Babbo Natale, è molto bello, e pure la sigla era bellissima. Alla scoperta, spaghetti, quello perché mangiava e allora spaghetti. Quando lanciava la palla con la sua mazza, ovviamente, bello pure quel cartone animato, dai, non era male, a parte che io in quel periodo giocavo tanto al leaderboard golf. Non so se Luca se lo ricorda, su Commodore 64 noi facevamo certi tornei con mio fratello e i vicini di casa al leaderboard golf, che levati, era fatto benissimo quel golf, dovevi tener conto del vento, quale mazza prendere, dare la direzione alla palla, in quanto in alcuni episodi sembra adulta ed in altri una bambina. È vero, confermo quello che ha scritto Luke74, che era Hilary, in alcuni episodi sembrava molto adulta, diciamo, quindi, e invece in altri era bambina, soprattutto quando stava da sola sembrava bambina, poi insomma è un, diciamo, un anime un po' così, un po' strano. Oh, vedi, qua c'è sta, oltre, vabbè, l'Incantevole Crimi, che è il mio cartone animato preferito, e poi c'è
questo cartone animato che venne chiamato il Tulipano Nero, ma la protagonista era la Stella della Senna. Mi riferisco a questo qua che viene svolto sempre durante la Rivoluzione francese. Vedete? Poi vabbè c'è il cane parlante, qui è lo Spank, che Leaderboard Golf capolavoro, lo so, era un capolavoro, poi si poteva giocare in tanti giocatori, mi pare fino a 4 giocatori si giocava, eravamo in tanti, poi facevi 18 buche, ci mettevi tutto il pomeriggio per fare 18 buche, bello bello. Di qua c'è il fumetto invece di Lady Oscar, quindi contrapposto alla Stella della Senna, ovviamente uscito molto prima, è Lady Oscar degli anni 70, la Stella della Senna in Italia arrivò negli anni 80, quindi guardate che il Corriere dei Piccoli è tanta roba, quindi non so adesso quelli di Sprea che come editori che idee hanno, ma qui hanno cominciato con il numero 1, ma qui c'è davvero colpi di qua, colpi di là, cosa accadrà, cosa accadrà? Alla Bastiglia la gran folla si scaglia, è la vigilia di una nuova battaglia. Qui c'è Babil Junior, Pelin Story, mamma mia, tanti ricordi, Kiss Milicia, Magica Magica Amy, questi stanno tutti quanti su questa pagina, Babil Junior, Kiss Milicia, e di qua invece c'è una sirenetta fra noi, Ginny, una sirenetta fra noi, infatti vedete, Ginny, la sirenetta della TV, non l'avevo ancora letto, ma ancora mi ricordo, ma anche perché c'è la sigla, Ginny, bellissima, anche quella sigla, in regalo del maxi poster doppio con i giochi dell'estate, grande concorso, fotografo le tue vacanze e vinci. Allora, quello che mi piace parecchio di questa rivista, che ho visto sfogliandola pure la settimana scorsa, è che qui ogni tanto viene messa a tutta pagina la copertina di un numero dell'epoca. Guardate che questa è un'idea fantastica secondo me. La vera Lady del Corriere dei Piccoli, vedete? Lady Oscar gli ha dedicato, cioè il Corriere dei Piccoli ha dedicato tanti numeri a questa storia rivista della rivoluzione francese. Ero innamorato di Magica Amy, ma quando era in versione May, io invece Crimi, Yu Morisawa, infatti sul mio canale TikTok ogni 3x2, ma soprattutto su Waveful è il nuovo social network dove si possono pubblicare vabbè, video e anche immagini. Io pubblico un sacco di immagini, spesso e volentieri pubblico immagini dell'Incantevole Crimi, proprio perché diciamo i miei cartoni animati preferiti non posso fare una classifica ai primi 5 perché io li metterei tutti in prima posizione, però c'è vabbè, l'Incantevole Crimi, Kenny il Guerriero, e poi ce ne sono tanti altri come i Cavalieri dello Zodiaco, però secondo me l'Incantevole Crimi io lo metto proprio sul podio. E poi diciamo sotto Daltanius è bellissimo, sto rivedendo anche oltre a Dragon Ball, anzi no, mi sono rivisto Conan e ho cominciato i Cavalieri dello Zodiaco, anche perché sono tutti bellissimi. Che felicità, my happiness, oh che felicità, my happiness, e le conosco tutte quelle, poi c'è un sacco di vinili, di roba. Guardate, sempre Lady Oscar, andiamo avanti, sempre altre 2 pagine dedicate a, diciamo, a questo anime Lady Oscar, e qui ci sono ovviamente gli interpreti della primissima sigla di Lady Oscar, che sono i Cavalieri del Re, ovviamente i Cavalieri del Re che hanno cantato tante altre sigle ovviamente, il nome l'hanno preso dalla Spada di King Arthur, bellissima sigla, quindi non potevano, cioè parlando di Lady Oscar non si possono non menzionare i Cavalieri del Re, ok? Qui continua Lady Oscar, io vi faccio vedere, sfogliamo insieme, ma qui continua Lady Oscar. Yoshiko, l'allieva di Osamu Tezuka sicuramente, guardate, e qui c'è un fumetto in bianco e nero con anche i fumetti vuoti. Questa è un'intervista, quindi ci sono diciamo domande, risposte,
è una bellissima intervista, questa poi me la leggerò, ok? Guardate che belle, cioè questa rivista è un'altra rivista che va assolutamente acquistata ed aggiunta alla propria collezione, specialmente per quelli come me che amano questo tipo di riviste. Ho lasciato stare un po' i fumetti e mi sono riaffezionato alle fanzine e alle riviste. Vedete? Questo è lo Spank, Corriere dei Piccoli, e questo è il cartone animato, è lo Spank. In questo caso non c'è il cane Spank. Oh, guardate, qui ci sono i tre moschettieri. Questa è un'altra copertina del Corriere dei Piccoli con i tre moschettieri, vedete? Ok, uno da tre moschettieri, i tre moschettieri. Poi sempre inframezzate ci stanno sempre le altre copertine, e guardate questa che bella che era, Daltanius, e Daltanius bim bum balice, e il nemico non esiste più. Io vado avanti perché sennò poi durano troppo ste live, Questa è un'altra copertina dedicata a Lady Giorgi, la bionda, perché Lady Giorgi è la bionda per eccellenza, con il fratello, questo mi sa che è Abel, questo, perché Arthur era diverso, il fratello Abel, il ronfo pescatore, questo pure mi sembra di ricordarlo. Vedete, ma guardate che è veramente bella sta rivista, correte in edicola perché, guarda, ci sono tutte le copertine, guardate qua, bello, bello, mazza, a me poi, io diciamo il Corriere dei Piccoli non l'ho mai avuto, non ho mai comprato, c'avevo Japan Magazine, quasi tutti i numeri che non so che fine hanno fatto. Purtroppo quando uno si sposa, io mi sono sposato nel 2006, quindi ho cambiato casa, parecchie cose me le so portate, ma magari parecchie sono rimaste a casa dei miei, non volendo, magari pure sono state buttate, non lo so. Può darsi pure che stanno in soffitta. Conte Dracula, qua c'è il Conte Dracula, il Conte Dracula. Vedete, con queste riviste si fanno dei tuffi nel passato incredibili, incredibili. I Puffi, Mask, madonna mia, Mask, è tutto in inglese la sigla. Bello, bello. I Ronfi, Puffalumps. Mamma mia, qua ci stanno delle pagine del Corriere dei Piccoli che magari ad altri ricordano più che a me, e poi ovviamente viene lei, la regina di tutte le sigle, perché senza nulla togliere ai Super Robots, Rocking Horse eccetera, senza nulla togliere ai Cavalieri del Re, senza nulla togliere a tutti gli altri, Franco Martin, ma a tutti gli altri, gli Oliver Onions pure hanno fatto delle sigle, senza togliere, buongiorno Andrea, benvenuto, senza nulla togliere a tutti gli altri interpreti che hanno fatto le sigle, come lei non c'è mai stata nessuna, ma non è che non c'è mai stata nessuna a livello italiano, proprio a livello mondiale. Cristina D'Avena, la regina delle sigle, a livello mondiale, lei continua ancora oggi a cantare le sue sigle e a cantarne ancora di nuove, perché ha fatto ultimamente una dedicata agli oggetti, non so che cartone animato era, però molto carina, anche orecchiabile, con tutto che purtroppo poi Alessandra Valeri Manera che scrive i testi non c'è neanche più, quindi diciamo che nonostante siano cambiati i tempi, ecco, quello volevo far capire, che nonostante siano cambiati i tempi riesce a fare anche, ha fatto un disco tutto dedicato al calcio in cui ci sono anche un paio di canzoni nuove dedicate a dei cartoni animati di calcio nuovi, quindi diciamo che si mantiene sempre aggiornato. Poi ovviamente grandissima l'idea, che non so se è stata sua, sarà stata un'idea condivisa, diciamo voluta da diverse persone, avranno fatto delle riunioni, sono sicuro, di fare questo Duets e Duets Forever, quindi far cantare le sue sigle, che poi sue, quelle sono le sigle un po' di tutti, lei le ha cantate, le ha interpretate, però quelle sono le sigle un po' di tutti, sono state scritte
per i cartoni animati che sono un po' di tutti noi, lei le ha interpretate e farle interpretare anche ad altri cantanti, ad altri artisti. È stata una bellissima idea, infatti quel Duets e Duets Forever ha venduto tantissimo, ha avuto un sacco di consensi, ok? Quindi grandiosa l'idea e qui quindi su questo numero non si poteva non parlare di Cristina D'Avena. Io poi di Cristina spesso e volentieri, oggi pure ho pubblicato un pezzetto di filmato in cui lei a R101 di solito canta senza base, senza niente, solo voce, dei pezzettini piccoli piccoli di sigla e poi ci viene diciamo accodata la sigla con pure le immagini del cartone animato ed è bello questo collage, diciamo questo mix fatto così, questo montaggio e quindi io sul mio canale TikTok spesso ripropongo queste cose come mi capitano perché poi diciamo facendo tante cose ti deve capitare sott'occhio, allora poi lo ripubblico sul mio canale. Oh, qua c'è Vasco Rossi, c'è Eder Parisi, guarda, Maurizio Costanzo, qui c'è la nostra infanzia, Luca. Allora, vedendo Maurizio Costanzo lì, se lo cercate c'è, in queste due pagine, vedendo Maurizio Costanzo mi viene sempre in mente Luca con le sue live, che io veramente, Luca, io metteremo, se trovo 5 minuti te lo faccio io, guarda, veramente con la base del Maurizio Costanzo Show, magari un sipario che si apre, uno stacchetto, schermo verde, così tu lo puoi mettere e ti si apre lo schermo verde, diciamo, quindi trasparente diventa, quindi il sipario si apre e tu ci puoi già stare dietro al sipario. Ti voglio fare una cosa del genere, se riesco a fare una cosa fatta bene, poi te la faccio e te la mando, perché le tue live mi ricordano parecchio il Maurizio Costanzo Show, che sembravano tutti amici seduti lì davanti ad un pubblico, che è quello che fa esattamente Luca. Luca invita diversi amici nelle sue live, spesso e volentieri, e si mettono a chiacchierare del più e del meno di quello che viene in argomento. Ovviamente l'argomento principale rimane un po' il retro computing, però non necessariamente si parla solo di quello, Quindi diciamo che le live di Luca Cusani, di Luke74 Channel, andatevi a iscrivervi al suo canale, sono molto belle proprio da questo punto di vista. Se ci riesco, glielo volevo fare, lui così ogni tanto manda gli stacchetti, che tanto glieli fanno e io magari te ne contribuisco anche io facendotene uno. Qua c'è, vabbè, Terence Hill, Indiana Jones e poi ecco, vabbè, a parte Lady Oscar, di qua una copertina intera dedicata a Lady Oscar, ma da quest'altra parte c'è un giovanissimo, prima ancora che facesse Baywatch, David Hasselhoff, un cantante, anche attore, che oltre a Baywatch ha fatto anche Knight Rider, in Italia è arrivato come Supercar, la macchina Kit. Io ero un appassionato incredibile di Supercar, sono ancora, vabbè, ho tutte le videocassette, ho registrato da quando comprai il videoregistratore, ho tutte le volte che è stato trasmesso da Italia 1 su videocassetta, non ci faccio niente, ce l'ho tutte su in soffitta, le videocassette registrate, però una volta c'era la sigla di Giovanotti La Strada, una volta c'era la sigla originale, una volta avevano messo un'altra sigla, insomma a me piaceva tenerlo nelle sue varie edizioni e quindi l'ho sempre registrato. Poi ho preso i DVD e quindi adesso ho tutta la collezione completa su DVD di Supercar. Mi volevo soffermare un poco su Supercar proprio perché grazie a Supercar e a Knight Rider io ho conosciuto oramai prima intorno al no vabbè era intorno al 2008, sì, 2007 mi pare, più o meno 2007-2008, Marco Valleggi MVV Blog, andate a cercare e andatevi a scrivere anche al suo canale, perché all'epoca andò su TG2 Motori, Marco Valleggi, perché fu uno dei primi a fare una replica identica della macchina del telefilm di Supercar, di Kit. Lui, una volta andato su TG2 Motori, poi l'hanno invitato anche a altre trasmissioni a parlare di questa macchina, che tra l'altro rispondeva anche ai comandi vocali. E già parliamo che c'era Windows XP all'epoca, non c'era neanche né Windows 7 né Vista né niente. Lui fece tutto con Windows XP, quindi tutto farina del suo sacco, la parte elettronica, quindi non solo la parte software
montata dentro un computer con Windows XP, ma anche tutta la parte elettronica dei relè, di tutto, ha fatto tutto lui. E fece, e io così conobbi Marco Valleggi, MVV Blog, tanti anni fa. Quando io gli metto un commento, spesso scrivo un saluto dal tuo più vecchio fan, ma non più vecchio di età, ho 50 anni, magari lui ci avrà dei fan anche che sono più grandi di me, però io dico sicuramente sarò uno dei più vecchi, cioè che lo segue da più tempo, ok? Quindi io lo seguo da quando ancora non aveva fatto MVV Blog, da quando aveva il suo sito Kit Supercar, non ce l'ha più. Adesso se volete vedere quello che lui ha fatto di Kit e di Supercar, c'è un canale YouTube dedicato, comunque MVV Kit mi pare che si chiamava, una cosa del genere. E quindi salutiamo anche Marco Valleggi, e quindi David Hasselhoff, un'immagine di David Hasselhoff mi ha fatto tornare in mente l'incontro con un grande personaggio, un grande youtuber che è Marco Valleggi, che io continuo attualmente a seguire. Andiamo avanti, André, qui c'è sempre lo Spank, le di Oscar, vabbè, qui sempre le di Giorgi, il tulipano nero in basso, c'è pure la Crimi qua in alto, Oh, i mitici poster. E qui sono raffigurati, ovviamente rimpiccioliti, alcuni dei poster che si trovavano allegati alla rivista Il Corriere dei Piccoli. Eccoli qua alcuni dei poster, guardate che belli. Poster di Occhi di Gatto, di Goldrick, Magnum PI, e un'altra cosa che andava per la maggiore, vedete c'è pure l'Isola della Piccola Flo, Occhi di Gatto, mi sa che già l'abbiamo detto, che è l'Uomo Tigre questo, sì, l'Uomo Tigre e lo Spank, già l'abbiamo detto. No, ma il bello, che volevo dire? Mi sono scordato, c'è pure Heidi qua. Ah, ecco, stavo dicendo, a proposito di Magnum PI, nell'epoca nostra, che diciamo abbiamo vissuto gli anni 80-90, noi avevamo un sacco di serie TV, chiamavamo telefilm, ma c'erano i Chips, c'era Nazard, c'era Automan, c'era Manimal, c'era Street Hawk, abbiamo già parlato di Supercar, Magnum PI, ma ce n'erano tantissimi. Riptide che non riesco a trovare da nessuna parte, gli episodi di Riptide, i Riptide di Italia 1, non si riesce a trovare un episodio di Riptide, ma ce ne avevamo veramente tanti. Oh, guardate la scritta Big Jim, che io già l'ho ripresa, la scritta Big Jim. Big Jim perché ho voluto fare una maglietta con questa scritta Big Jim. Oh, che ricordiamoci che il primo, diciamo, ragazzo di Barbie fu Big Jim, proprio con questa moto. Andava in giro, lo vendevano con questa moto giocattolo. Guardate che veramente il Corriere dei Piccoli vi fa fare un salto nel passato, la Prit, la colla Prit, qui, che poi mi servirà a me, una specie della colla Prit, non so se qua ce l'ho, no, se no io qui apro un cassetto e escono fuori cose, e qua c'è un cassetto, so così, qui a casa mia è tutto così, apri un cassetto e esce fuori roba anni 80, anni 90, ecco come niente, voi vedete una porzione così, è voluta questa inquadratura un po' così, però diciamo che qui come apri scappa fuori anni 80, anni 90, quindi io userò una colla molto simile alla Brit per recuperare tutte le copertine di quei vinili che abbiamo visto ieri e nei giorni passati. Andiamo avanti ed ecco un altro cult. Io ho diversi vinili dedicati a questo, sono un fan anche io di questo film di Steven Spielberg, L'extraterrestre E.T. Vedete, quelli della generazione nuova, delle nuovissime generazioni, non hanno vissuto come noi, vedete, noi abbiamo avuto anche dei film cult, Explorer, Navigator, Stand By Me, E.T., ma ce ne stanno tanti, War Games, a me War Games ha segnato la mia vita in una maniera indelebile, cioè War Games è stato l'inizio di tutto, diciamo, War Games per me è stato il non plus ultra, ce l'ho lì 2 copie addirittura su DVD. E questo, vedete, c'è pure Crimi là in alto, Lady Lovely, la Pimpa, Pac-Man, il fumetto di Pac-Man, figuriamo se qua che c'è, 3 marzo 1985, Corriere dei Piccoli,
C'era il fumetto di Pac-Man, ragazzi. Guardate che belle anche queste altre due pagine. Mi sa che mi sto allungando un po' troppo, sono 40 minuti di live, però con un'oretta ce la dovremmo fare. Io poi me lo leggo questo, Chiquita, mamma mia che ricordi, i Puffi. Ah, un altro che non ho citato tra i telefilm che è degno di nota è MacGyver. Oh, collezionista per colpa di Sandy, ed ecco secondo me il più grande collezionista di Corriere dei Piccoli che abbiamo in Italia. Mi sa che più di lui ce n'è solo la Biblioteca Nazionale a Roma. Cioè, collezionista per colpa di Sandy. Vedete? Giuseppe Rado ha una raccolta di numeri del Corriere dei Piccoli impressionante. Tutto è cominciato nel lontano 1987. E questa ovviamente è un'intervista. Guardate, questa è l'introduzione. Se si riesce a mettere a fuoco, eccola qui. E questo è il più grande collezionista del Corriere dei Piccoli a livello italiano. Guardate, ce n'ha tantissimi, ma io ho tanta roba che il progetto momentaneamente accantonato. Vedi qua c'è Babil Junior. Babil Junior, pugni stretti. E questo è sempre lui che legge il Corriere dei Piccoli. Ho soltanto accantonato un progetto perché mi è passato davanti, non lo sono riuscito a prendere, un bel box da 80 metri quadri, ma nel mio futuro ci sarà qualcosa dove potrò esporre tutto quello che ho, perché io continuo a non buttare nulla. Diciamo, a comprare compro pochissimo, qualche vinile, qualche rivista che però è moderna, però tutto ciò che ho sto combattendo con mia moglie, non gli faccio buttare niente, perché nel mio futuro, prima che me ne vado, c'è senz'altro, io voglio acquistare da qualche parte, magari pure dove costa un po' di meno, un bel posto, un open space come lo chiamiamo, con almeno, non dico un paio di centinaia di metri quadri, rettangolare, per carità, non voglio chissà che, dove poter mettere facilmente accessibili tutto quello che ho, quelle che sono le mie tre passioni, che le sapete, Reni Toons, Reni Retro e Reni J, cioè dove mettere i miei sterei con le mie casse, dove mettere tutti i fumetti, le riviste, tutto ciò che c'ha a che vedere con i cartoni animati, quindi anche le videocassette, i DVD, tutta sta roba qua, e poi un posto dove mettere tutti i retro computing, cioè tutti i vari Commodore, Sinclair, Spectrum, e a quel punto, solo a quel punto, potrei avere l'idea di ricominciare ad acquistare qualcosa da poter aggiungere alla collezione di retro gaming, retro computing. O qua si parla anche di Atlas UFO Robot e di un'altra rivista che si chiamava TV Junior. Ok, bellissimo, bellissimo questo numero di... Oh, guardate qua, c'è Anna dai capelli rossi, c'è Mazinga Z, si riconosce benissimo, quella è Mazinga Z. Di qua c'è Lupin, poi c'è pure Ryu, il ragazzo delle caverne, c'è Bia la sfida della magia, vedete? Guardate che tuffo nel passato. Bia la sfida della magia. Vi volevo dire una cosa, Ryu. Ryu, tra l'altro, la sigla finale 1 milione di anni fa è bellissima, è qualcosa di spettacolare. Tra l'altro, tra le sigle, Conan, per esempio, è degno di nota, Conan il ragazzo del futuro, bellissimo. E la sigla finale 1 milione di anni fa, 1 milione di anni fa, o forse 2. Il capo della banda. Cig robot d'acciaio qua si vede, oltre a Mazinga Z. Risediamoci, se no non mi vedete bene. Cartoni in TV, qualcuno ce l'ho io di cartoni in TV. Cartoni in TV. Che poi mi pare che erano ridisegnati in Italia sto cartone in TV. Quindi si vede anche, vedete, Mazinga Z. Questo è Tekkaman, vedete?
addirittura qua c'è il fumetto di Tekkaman e dall'altra parte Mazinga Z. Tekkaman, un altro bellissimo fumetto. Tekkaman, Kiashan e Hurricane Polimar sono associati uno all'altro, comunque la Rai. Ecco, infatti qua c'è Hurricane Polimar, vedete? Hurricane Polimar, non solo Hurricane. E questo pure c'aveva la sigla, mi sa che era in giapponese, vabbè. Oh, l'ultima Odissea, Astro Robot Contatto Y. Eccoli, eccoli! Astro Robot, eccoli, Astro Robot. Dai che siamo addirittura d'arrivo, con un'oretta l'abbiamo sfogliata tutta questa rivista. Allora, Corriere dei Piccoli, e qui c'è il grandioso portiere paratutto della New Team, Benji Price, Holly e Benji ovviamente, Holly e Benji. Oh, e infatti si erano scordati, diciamo, di un robot famosissimo con una sigla bellissima. Daitan 3. Per la pace nel mondo ti combatterò con il Daitan 3. Se non temi questa energia, fatti sotto. Gig lo scimmione. Addirittura qui c'è un episodio a fumetti di Gig robot d'acciaio con Hiroshi e Miwa. Vabbè, andiamo avanti. Big robot, vabbè, Big robot. Andiamo avanti. La banda TV Ragazzi, anno 1 numero 6, 25 aprile 1980, e qui c'è pure l'ape Maia, l'ape Maia, una delle ape Maia. Ippurra per Maga, l'ape. Si sveglia il mondo, lo attraversa il sole. Si sveglia l'ape Maia dentro a un fiore. Vola, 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 l'ape Maia. Vabbè, va. Io vi sto facendo vedere le ultime pagine. TV Junior, Shirab, il marinaio, me lo ricordo pure questo. Poi Bia qua con diciamo la scritta storica di Bia, vedete, con quel font storico, Bia, la sfida della magia. E questo è TV Junior, quindi un'altra rivista. Guardate, altri fumetti, gli anni 80-90 sono stati pieni di tante cose. Cartoni in TV, vedete, un altro dedicato ad Hurricane Polimar, quello è Hurricane Polimar, Hurricane Sparviero, tanta roba, vedete, Judo Boy qua in basso, guardate, Judo Boy, Judo. Ciao con Kiashan. Qui ritornano i robot Goldrake e Mazinga, Gonagais Series. Ma io c'ho in soffitta, c'ho un sacco di collezioni di i pupazzetti super deformed di tutti i robot di Gonagai, di Jetta Robot, Space Robot, sta roba qua, tutti super deformed, stanno dentro a delle scatole su in soffitta. E mi sa che siamo arrivati all'ultima pagina, con Mazinga Z si conclude questo numero, vedete, l'ultima pagina con la terza di copertina, e si è concluso questo numero del Corriere dei Piccoli, gli anni 80. Vado a pensare che nel prossimo numero, vediamo un po', che loro di solito lo scrivono quando si trova di nuovo in edicola, ma secondo me creare una rivista del genere non è facilissimo, quindi vado a pensare che sia bimestrale questa, perché non ci vuole poco, soprattutto al giorno d'oggi, a metterla insieme. Anche se qui, se vedete, allora qui è un'altra cosa molto bella, è che questa scritta Corriere dei Piccoli, se riuscisse a metterla a fuoco,
Vediamo se io la avvicino parecchio in modo che non deve vedere nient'altro che quella scritta. Perché io sfrutto l'autofocus della videocamera. Ecco, questa scritta è anch'essa, come vedete, metallica. Vedete? Anche se non riesce a mettere a fuoco, però anche questa è scritta metallica, però non c'è un numero 1, numero 2, numero 0. Però secondo me questo gli anni 80, io mi aspetto proprio un altro Corriere dei Piccoli con scritto gli anni 90. Staremo a vedere Sprea cosa ci riserva per il futuro, perché Sprea Editori sta investendo parecchio in queste riviste, sta proprio, anche perché stamparle e distribuirle è un costo, non tutti sono in grado di sostenere i costi di stampa e distribuzione. Infatti molte riviste a cui noi siamo affezionati vengono stampate in un numero limitato di copie, un po' come accade anche per i vinili, quindi il numero limitato di copie vengono vendute online agli appassionati e quindi non si trovano neanche distribuite nelle edicole. Già aver messo in piedi una capillare distribuzione in tutte le edicole, per quanto ogni edicola negli anni 80 ogni edicola me ne dai 50 copie così per provare, adesso ogni edicola non per provare ma proprio ne vende una o due copie. Il mio edicolante di queste riviste ne prende 2 o 3 copie, però io nel circondario ho 4 edicole ancora aperte e funzionanti e diciamo che già 4x4 16 nel raggio di un chilometro e mezzo, così già non è male, però diciamo che siamo lontanissimi dai numeri che venivano fatti negli anni passati. Ecco, il mio edicolante dice che una cosa che ancora va e non ha mai smesso di andare, lui è più una decina d'anni che sta qui nel mio quartiere, la settimana enigmistica, ragazzi, ne vende tantissime di copie della settimana enigmistica e questo mi fa piacere perché vuol dire che poi ovviamente io quando vado da lui a prendere una di queste riviste, mi fermo a chiacchierare, sto lì un'ora, un'ora e mezza, è vero che anche i quotidiani, anche se non siamo a livello assolutamente pre-2000, quando in edicola veramente c'era un via vai che non ci riuscivi a parlare con l'edicolante e poi si vendevano tantissimo anche i quotidiani, adesso c'è ancora qualche appassionato che si va lì a comprare il Messaggero, Corriere della Sera, che ne so, il Mattino de Napoli, la Repubblica, vanno, sì, molti lasciano là pure gli allegati perché non gli interessano gli allegati, gli interessa solo il quotidiano, però diciamo che è molto molto meno. E allora in edicola voi ci trovate un po' di tutto ed anche gadget, un sacco di gadget. E non è raro vedere che c'è una nonna col nipotino che va lì e compra il gadget in edicola. Quindi quello diciamo è un altro mercato. Poi un'altra cosa che lui mi ha detto che vendono parecchio sono tutte queste carte di Pokémon, di all'arembaggio lì come si chiama, One Piece, di tutto, di Yu-Gi-Oh! Ci stanno queste carte che vanno per la maggiore. Quindi diciamo che le edicole si reggono ancora a galla, non so ancora per quanto tempo perché ne ho viste chiudere veramente tante, tra le quali l'edicola in cui io ho speso un sacco di soldi a Statuario. L'anno scorso hanno tirato via tutto il casupolotto dopo che erano 10 anni che era abbandonato, chiuso, hanno levato proprio pure il casupolotto, da là è arrivato il comune e ha buttato giù tutto. Quella era l'edicola dove io compravo tutte le cassette del Commodore 64. Quanti soldi ci ho lasciato lì dentro, i Magnifici 5, i Magnifici 7, Special Play Games, tutte quelle che poi trovate pure i video sul mio canale che Giuseppe Di Lillo ha scansionato e ha stampato e ha fatto dei tomi così di tutte queste riviste, però io l'ho dovute comprare proprio perché io ci sono affezionato e sono affezionato al cartaceo. Io di quelle cassettine con i giochi, sì, andavo a caricare il gioco, però mi vedevo pure la rivista allegata, diciamo, era una rivistina di 10 pagine, piccolina, quindi però pure quelle hanno fatto la storia, anche con quelle presentazioni disegnate col koala paint, però che quando uno ci ha fatto la storia, ci ha fatto la storia, io ho fatto la storia soprattutto, perché poi mi sono passati per le mani un sacco di computer, di home computer, di server, però io la storia la lego al Commodore 64 e a tutti parecchi modelli di Amiga, quelli che ho usato di più di tutti sono stati l'Amiga 500, l'Amiga 1200, l'Amiga 4000. Questi tre
sono stati quelli che ho usato di più. Poi vabbè, ho avuto un 600 che l'ho super potenziato da tutte le parti, c'erano cavi che uscivano da tutte le parti su quell'Amiga 600, perché se prestava prettamente a fare quello che mi piaceva fare a me pure, effettivamente, copie e copie e copie dei floppini. Vabbè, questo poi sarà una parte di quello che vi racconterò nella mia storia, che è un'idea che ho da parte, vedremo da lunedì prossimo se riusciamo a iniziare un po' quella che è la mia storia. Però io ho da fare tanti sfogliami insieme. Io qui, per farvi capire, noi abbiamo sfogliato insieme, guardate, prendo questa, poi ci salutiamo. Questo è Zap che abbiamo già sfogliato insieme. Gli altri due Zap stanno ancora imballati qua, Io non so che numeri ci stanno, infatti sto aspettando a rifare l'abbonamento e a ricomprare, però prima voglio fare appunto lo sfogliamo insieme di quei tre numeri. Mancano due numeri di Zap, quindi con calma ragazzi, con calma. È passata un'ora di live, mi ha fatto tanto piacere stare con voi, mi ha fatto piacere che si è connesso Luke, saluto Andrea, salutiamo anche chi altro si è collegato, vediamo, Willy, grazie mille Willy, insomma un grazie a tutti quelli che vedranno anche questa live indifferita, che vorranno vedere cosa contiene questa rivista che riprende il nome del font del Corriere dei Piccoli storico. Se volete vedetevi questa, questo video e saprete cosa contiene questa meravigliosa rivista. Grazie a tutti, buon pomeriggio, buon weekend da Reni Toons, e quindi vi lascio con la sigletta finale. Vi invito come sempre, ovviamente qui non ci arriva mai nessuno ad ascoltare la parte finale, però vi invito a visitare i miei siti, che sono classe74.it, che è il principale, poi c'è il mondo del vinile.it, che parla di vinili, magliettevintage.it, dove si troverete tante magliette, tante magliette. Poi c'è renijstore.it, scritto RENY JAY store store.it, e lì ci troverete tanta roba riguardante la musica. E poi c'è starwarsstore.it, che è dedicato interamente a Star Wars. Mi stavo scordando legolando.it, che è il sito dei Lego, perché a me piacciono tantissimo i Lego. Tutti questi siti vi riportano poi ad Amazon per fare i vostri acquisti. Ok? Detto questo, io vi saluto. Sono le ore 12:40 di questo venerdì 11 ottobre 2024. Da Reni Toons è tutto. Io vi lascio con la mia sigla. Grazie di nuovo a tutti e a presto.